Sbaglia Ranieri. Galoppo Ranieri, mentre davanti si porta Rita Hayworth. Rita Hayworth al comando, si avvia al completamento dei primi 200 metri, li passa in 14,7, la segue Ribelle Griff, davanti a Riss Very Nice, Rodeo dei Venti che sposta all'esterno, gli altri tutti attardati, è stata la rottura di Raro of Brown. Intanto Rodeo che risale all'esterno, siamo al primo passaggio di fronte alle tribune, 32,5 il quarto iniziale, con Rita Hayworth in vantaggio, Ribelle di rincalzo, Rodeo all'esterno, poi Riss Very Nice, a largo Rum e Coca Day, quindi Ranieri e poi Rania of Brown e Raro of Brown, 600 in 48,7 sul mio cronometro. Cavalli che percorrono ora la seconda curva, Rita Hayworth sempre in vantaggio, Rodeo all'esterno, gli 800 iniziali in 1,4,5. Rita Hayworth, Treb, Rodeo dei Venti al largo che ora incalza la battistrada, in corda c'è Ribelle Griff, al largo Rum e Coca Day, poi Riss Very Nice, Ranieri, più indietro Rania. 1,19,5 il primo chilometro, Rita Hayworth alla corda, all'esterno incalza Rodeo dei Venti, lungo lo steccato Ribelle a far da spettatori e poi Rum e Coca al largo, ancora Riss Very Nice, Ranieri, 400 per arrivare a casa con Rita Hayworth allo steccato che si difende da Rodeo, Rodeo insiste all'esterno, Ribelle dietro ai due, poi Riss Very Nice e Rum e Coca, termine la curva conclusiva con Rita Hayworth allo steccato, all'esterno attacca Rodeo dei Venti, Ribelle non ha spazio, mancano 200 scarsi al palo, Rodeo che attacca e passa su Rita Hayworth, inseguito da Ribelle Griff, Rodeo dei Venti in chiara evidenza, poi Ribelle a centropista Rum e Coca, Rodeo dei Venti, breve incertezza, Rodeo dei Venti che viene a vincere su Ribelle Griff e Rum e Coca Day. Rodeo dei Venti e Enrico Bellei, il training di Gennaro Casillo, i colori sono della scuderia Barbalbero, il tempo al chilometro nell'ordine dell'1,18 scarso, direi sì, più o meno dovrebbe essere dell'ordine dell'1,18 e la quota al totalizzatore di 2,57.